piccolo bing dove sei sono qui sto giocando con il pianoforte dai vieni è ora del bagnetto che bello arrivo subito proprio dietro l'angolo della nostra città oggi bing un bel bagnetto farà è l'ora del bagnetto bing è molto contento perché adora la schiuma posso mettere io il bagno schiuma nella vasca? chiede a flop certo ma solo una spruzzata voglio tanta tanta schiuma esclama bing ne basta poco per avere tantissima schiuma vedrai che fra un po' la vasca si riempirà di bolle spiega flop e poi aggiunge mentre aspettiamo perché non ti lavi i denti bing allora versa un'altra spruzzata di bagno schiuma nella vasca e poi corre a prendere dentifricio e spazzolino ma schiaccia così forte il tubetto che il dentifricio finisce sul pavimento oh oh e subito dopo per sbaglio lo calpesta oh no uffì ho il piede tutto sporco di dentifricio può succedere se si strizza troppo non ne serve tanto ne basta solo un pochino gli dice flop e poi lo aiuta a pulirsi ecco fatto mentre flop è impegnato a pulire il pavimento bing si avvicina alla vasca per un'altra spruzzata di bagno schiuma la schiuma gli sembra ancora troppo poca com'è bello guardare la vasca che si riempie bing lo chiama flop andiamo a prendere un asciugamano pulito questo è bagnato e sporco di dentifricio sulla mensola ci sono tanti asciugamani ma bing sceglie subito il suo preferito quello rosso di hopity woosh hopity woosh esclama bing mentre saltella verso il bagno c'è una vasca piena di schiuma che lo aspetta e lui non vede l'ora di sguazzarci dentro ora però la vasca è davvero piena di schiuma forse troppo ce n'è così tanta che ne è caduta un po' anche sul pavimento forse ho messo un po' troppo bagno schiuma ammette bing già sembra proprio di sì serve poco bagno schiuma per fare tanta schiuma bing gli dice flop bing è dispiaciuto ma flop lo consola non ti preoccupare non è così grave ora pensiamo al bagnetto ora posso entrare? chiede bing sei sicuro? c'è molta schiuma? dice flop oh io adoro la schiuma esclama bing quando entra però si accorge che tutta quella schiuma è morbida e divertente ma anche troppa con così tanta schiuma non riesce neanche a sedersi se mi siedo mi arriva fino al naso oh oh esclama bing flop fa uscire bing dall'acqua e poi propone che ne dici di far sparire un po' di schiuma e poi tornare nella vasca? basterà basterà versarci sopra un po' di acqua fredda vuoi provare? bing segue il consiglio e l'acqua come per magia spazza via la schiuma per fortuna flop sa sempre cosa fare ora non è più troppa questa schiuma è perfetta esclama bing tutto contento proprio così per fare un bel bagnetto non serve avere troppa schiuma anche soltanto un pochino può bastare fare un bagno di schiuma è una cosa da bing flop è così divertente fare il bagnetto pieno di schiuma e di bolle lo so bene lo so bene bing così sarai tutto pulito profumato e bello rilassato per fare una nanna tranquillo tutta la notte eh sì e a voi bambini piace fare il bagnetto pieno di schiuma e di bolle vi saluto ciao ciao e buonanotte ciao ciao bambini e non dimenticate di iscrivervi al canale degli amici di palmi e mino e di lasciarci anche un bel like ciao ahahah bolle